Ciao, foto? Il diploma? Ok. Kalba Sissoko. Complimenti. Achille Variati, che forse già conoscete, e il mio personale, e come vedete la fascia significa che in questo momento il sindaco appunto vorrebbe essere qui e delega a me perché è un momento importante nella vita della città. Mi capite? Posso tradurre solo in inglese. Capite in italiano? Comunque. Ok. Col francese non mi lancio. No. Va bene. I want to welcome you here today, and I'm here on behalf of the mayor, Achille Variati. Maybe you know him, and I represent the mayor and the city today. You can see la fascia that has this meaning. Vi porto i saluti appunto del sindaco e anche il ringraziamento da parte del sindaco e da parte dei cittadini che hanno visto il vostro lavoro e hanno apprezzato il vostro impegno per la città. So I want to thank you. I want to thank you on behalf of the sindaco, the mayor, but also on behalf of the citizens of Vicenza, people of Vicenza, that saw you acting, saw you working as volunteers for the city. And they appreciated this, okay? They appreciated your involvement, okay? È molto importante entrare nella città, conoscere la città, le strade, i bisogni, l'aiuto che si può dare a una città. It's very important to get to know a city, going into the city, in the streets, seeing what you can do for the city, helping with the city to make it more beautiful, to make it better. C'est très important de connaître la ville de Vicenza, de parcourir les rues de la ville de Vicenza comme vous l'avez fait et la rendre aussi belle que vous l'avez fait. Io ho avuto la fortuna, più o meno alla vostra età, di passare un anno della mia vita oltre l'oceano per studiare. Certo, sono stata una ragazza fortunata. E non è stato facile perché non conoscevo nessuno e nessuno parlava l'italiano e mi sono sentita anche un po' sola, ovviamente, perché non avevo la famiglia, avevo lasciato tutto insomma qui, anche se è stata una mia scelta ed ero privilegiata. So it happened to me to spend a year when I was young. I was 17, 18 in another country. I stayed there to study because I've been very lucky in my life. I could study a year abroad, okay? And so it was not easy, as it is not for you. Of course, it's harder for you. But I could feel the loneliness. I could feel what it means to have a family far away and not anybody speaking Italian in that country in that moment. Quand elle avait l'âge de 17 ans, elle a eu l'occasion de voyager à l'extérieur de son pays, de l'Italie, pour une année d'études. Et donc, elle
plus ou moins rentrée dans votre peau en tant qu'immigré. Elle a vécu la situation que vous vivez en ce moment. C'est pas facile de vivre dans un pays où lorsqu'on ne parle pas la langue de ce pays, on se sent très seul et elle est avec vous parce qu'elle vous comprend mieux que tout le monde. Ok, I just wanted to volevo solo dirvi che è molto importante, io l'ho provato, subito ovviamente imparare la lingua il più possibile. E ci sono i corsi di italiano, avete i volontari, avete gli insegnanti, ma c'è anche internet, c'è Babel, ci sono software gratuiti per cui uno può anche imparare di più da soli, di notte, di domenica, di pomeriggio, si può. E la lingua è fondamentale per capire e per farsi capire, ok? Ma poi è anche importante, io ho capito che è molto importante in qualche modo entrare nella testa delle persone che sono dei cittadini di quel paese. Io a un certo punto mi sono resa conto di due cose, che ho imparato ad amare di più l'Italia, perché andavo in giro a parlare dell'Italia, mi invitavano e io parlavo del mio paese e l'ho capito e l'ho amato di più, ho capito anche le cose belle del mio paese, ero orgogliosa, però anche ho capito che mi dovevo adattare, l'ho fatto quasi senza accorgermi, a un certo punto sono diventata ho preso un po' la testa di quelle persone che mi ospitavano e quando questo è successo, rimanere italiana e insieme adattarsi al paese, e ci è voluto un po' di tempo, quando sono riuscita a fare questa sintesi, in quel momento è stato il momento più bello. Può durare pochi mesi perché poi io sono tornata al mio paese, però poi è qualcosa che si impara e che dura tutta la vita. Ok, just finishing tell you that I